Buongiorno a tutti. Siamo di nuovo col dottor Otelo Verger. Salve dottore. E abbiamo ricevuto una domanda da un fratello che ci chiede: qual è l'importanza del pesce? Il pesce è buono per la nostra salute? Alors, comme vous savez tous, le poisson vit dans l'eau Come lo sapete bene, il pesce vive nell'acqua et de plus en plus dans les rivières, dans les océans, dans les mers. Tout le monde a entendu les informations qu'il y a beaucoup de pollution. e sappiamo bene, sentiamo in televisione, nei giornali che il mare e gli oceani sono inquinati. Normalement, le poisson, s'il était dans une eau non polluée, In realtà il pesce, se fosse in un'acqua non inquinata, serait une alimentation qui pourrait servir à l'homme parce que la graisse des poissons contient des acides gras qui sont bons pour l'organisme. il pesce sarebbe stato utile all'alimentazione dell'uomo se questo non vivesse in un'acqua inquinata, perché il suo organismo contiene degli acidi grassi che sono buoni per l'uomo. Mais l'homme a pollué la nature en mettant dans la nature des pesticides, des herbicides, des dioxines, des métaux lourds, et tout ça va dans les rivières avec la pluie et se retrouve dans l'eau. Et on va voir ce qui se passe pour le poisson. Ma purtroppo l'uomo ha inquinato l'atmosfera, la natura con dei pesticidi, degli erbicidi, delle diossine, dei metalli pesanti, e tutto quanto con la pioggia va fino al mare e inquina anche il pesce. Et donc on va suivre un petit peu ces molécules chimiques qui sont dangereuses pour l'homme et cancérigènes. Quindi andremo a seguire un attimo queste molecole chimiche che sono tumorigeni e pericolose per l'uomo. Quand une molécule tombe dans l'eau, elle va toujours se concentrer dans les organismes vivants. Quando una molecola va nell'acqua, andrà sempre a concentrarsi negli organismi viventi. Il se peut que dans l'eau, il y ait une toute petite concentration qui n'est pas dangereuse. Nell'acqua stessa ci sarà una concentrazione minima che non è proprio pericolosa. Mais l'algue va rentrer dans les algues qui vivent dans l'eau et va se concentrer dans les algues. Ma la sostanza andrà a concentrarsi nelle alghe che vivono nell'acqua. S'il y a 0,2 concentration dans l'eau, il va y avoir 500 dans l'algue, parce que la molécule qui rentre se reste raccrochée, elle ne sort plus de l'organisme de l'algue. Se c'è quindi 0,2 nell'acqua, ci sarà 500 nell'alga, perché questa molecola non ne esce più, rimane concentrata, intrappolata nell'alga. Et quand un petit poisson va manger l'algue, il va concentrer du 500 sur lui et on va retrouver 2500 qui est capté dans sa graisse. E quando un pesce piccolo andrà a mangiare l'alga, concentrerà del 500 più 500 dentro di sé e andremo a ritrovare 2500 nel suo grasso. Mais dans la mer, il y a des gros poissons qui mangent les petits poissons. Ma nel mare ci sono dei pesci grossi che mangiano i pesci piccoli. Donc les gros poissons vont manger 2500, 2500, 2500. Quindi i pesci grossi mangeranno 2500, 2500, 2500. Et on va trouver des concentrations dans les poissons qui peuvent aller de 15 à 100 000. E troveremo quindi delle concentrazioni dei pesci grossi che andranno da 15.000 a 100.000. Donc plus le poisson est gros, plus il est dangereux pour la santé. Quindi questo significa che più il pesce è grosso e più è pericoloso per la salute. Un poisson comme le thon, par exemple. Un pesce come il tono, ad esempio, C'est un poisson carnivore è un pesce carnivoro
qui est répandu dans la consommation, che è molto che la gente mangia tantissimo et c'est très pollué et très dangereux. ed è anche molto inquinato e molto pericoloso. Parce que les molécules qui sont concentrées dans la graisse du poisson Perché le molecole che sono concentrate nel grasso di pesce sont des molécules hautement cancérigènes. sono molecole altamente tumorigene Et c'est des molécules hormonales e sono anche molecole ormonali qui, lorsqu'elles vont rentrer dans l'organisme humain, vont se concentrer dans la graisse. che quando entreranno nel corpo, nell'organismo, andranno a concentrarsi nel grasso Elles vont donner des cancers du sein, des cancers de l'utérus, des cancers de l'ovaire, des cancers de la prostate. e produrranno dei tumori all'ovaia, alle ovaie, al seno, alla prostata, all'utero. Et en plus de ça, si une maman va donner le sein à son bébé, elle va prendre tous les pesticides de sa graisse et les donner à son bébé à l'allaitement. E in più, quando una mamma andrà ad allattare il suo bambino, ripulirà tutte le tossine dal suo grasso e gli darà quindi tramite il latte al bambino. Et l'enfant va encore accumuler en mangeant des produits animaux et des poissons une dose supérieure et va faire des cancers beaucoup plus jeunes que les parents. E il bambino a sua volta andrà a mangiare del pesce e altre cose che faranno sì che accumulerà sempre più sostanze tumorigene e farà avrà dei tumori ancora più giovani di quando l'hanno avuto i suoi genitori. Il y a 50 ans, le cancer du sein, c'était après 65 ans. 50 anni fa il tumore al seno accadeva dopo i 65 anni. Puis on a vu des cancers du sein à 40 ans, et puis à 30 ans, et moi le plus jeune cancer du sein que j'ai vu, c'est à 18 ans. Poi li abbiamo visti a 40 anni, a 30 anni e io quello che ho visto più giovane è a 18 anni. Donc le poisson, si on pouvait l'élever sur la planète Mars, j'en mangerais. Quindi il pesce, se lo si poteva allevare sul pianeta Marte, io ne avrei mangiato. Mais actuellement sur Terre, Ma su questo pianeta no. la meilleure alimentation, c'est une alimentation végane. La migliore alimentazione è un'alimentazione vegana, Mais pour les autres, ils verront quand même le docteur, on les soignera. ma per gli altri andranno comunque dal medico e saranno curati. Grazie mille, dottore, grazie di tutto e alla prossima domanda.